Continua a sperare il Matera, miracolato sul campo di Torre Annunziata, graziato da un Savoia che dapprima in vantaggio ha poi molto sprecato. Un Matera arrivato al pari grazie a una bomba di Caputo. Un Matera che ha dato il meglio di sé negli scampoli iniziali del primo tempo. Una buona occasione per Rianuale che spreca e poi il vantaggio improvviso dei Campani. Un contropiede di Rosso con un po' di colpa per tutta la difesa biancazzurra. Il colpo non sembra da KO, infatti il Matera replica anche se non ha la consueta concretezza e decisione. Nella ripresa l'11 di Conticchio prova a spingere di più, ma lascia così al Savoia l'occasione di mancare 2 volte il raddoppio. Un clamoroso palo di Marino e poi uno spunto di Rosso che Tanzi ricaccia dalla porta. È improvviso, inaspettato il pareggio. Una fiondata fortissima e lontanissima di Caputo, deviata probabilmente dalla barriera che non lascia scampo all'estremo difensore del Savoia. Una beffa per i Campani che devono comunque recitare il mea culpa per gli errori compiuti e quelli ancora che compiranno nei minuti successivi fino ad arrivare al 90° su un pari che lascia speranze sia a Lucani che ai Campani, di primato per i primi, di salvezza per gli altri.